Intanto un ringraziamento e un abbraccio caloroso al Presidente ongaro che con tutta la sua forza e tutta la sua passione ha reso questa associazione davvero importante e grande. Ovviamente lui ha fatto bene il suo lavoro di Presidente, mi ha fatto l'elenco delle cose che bisognerebbe fare per l'oculistica di Campo San Piero, che è un'eccellenza a livello italiano, europeo e mondiale, e su altri temi. Io credo che la Regione debba essere vicina non solo all'associazione ma anche all'oculistica, e quindi adesso io porterò queste istanze, queste richieste all'attenzione della Giunta del Presidente Zaia e vedremo di dare una mano, perché dare una mano poi all'associazione all'oculistica significa di fatto aiutare chi ne ha bisogno, e quindi insomma la Regione al fianco e dell'associazione, del Presidente ongaro, di tutti i suoi associati e di Oculistica di Campo San Piero, che noi vogliamo continui ad essere una grande eccellenza.